La Fena è un sbaglio mio, perché mi ha interessato sempre a fare. Quello sbaglio l'ha fatto tua madre e sono andata. Perché se ci tenia, come chi aveva, cercava. E lui non va a sapere giusto cosa. Stahling! Ha un documento, non. Ma non ho, non ho. Perché non ti faccio l'accusa? C'est perché non ti faccio l'accusa? Non, perché non faccio l'accusa. Ma... Non c'è la mia cosa, non è che non vanno? Non, non è che non c'è, non è che non c'è. No, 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 no. Oscar! Oscar!